Ad Arbatax era riuscita a coronare il suo sogno di inaugurare il grande giardino coperto dei sensi e delle fragranze. Una lunga passeggiata nel silenzio dove solo le piante erano capaci di parlare come in un Eden che lei, da sempre appassionata naturalista, aveva voluto come missione di una vita giocata al fianco dell'inseparabile Giorgio Mazzella. Proprietari di numerose strutture turistiche con un esercito di 2000 dipendenti, negli ultimi anni insieme avevano deciso di acquistare un'intera collina tra l'Hotel Capoboi e la spiaggia di campus a Villa Simius, con l'intento di trasformarla in un'oasi naturale dove allevare ogni sorta di animale selvatico. Questo amore per la Sardegna incontaminata aveva dato frutti copiosi in termini di riconoscimenti internazionali alla sua attività di imprenditrice, con più successi al Travel World per Arbatax Park. Angela Scanu, che per molti anni è stata presidentessa regionale di Intesa San Paolo, si è arresa a 57 anni ad un mare incurabile nella mattinata, nella sua casa cagliaritana, e sarà ricordata per le sue doti di imprenditrice e per il ruolo di regina del mercato delle vacanze isolano. Aveva due grandi passioni: la natura e la musica classica. Per i suoi ospiti amava organizzare concerti sul mare dell'Ogliastra, circondati da centinaia di animali selvatici a cui amava accudire personalmente. Domani alle 15 i suoi funerali nella chiesa di Stella Maris ad Arbatax, dove giovanissima era convolata a nozze con Giorgio Mazzella. Era il suo ultimo desiderio.